Oggi prepariamo torta alla crema di ricotta con gocce di cioccolato fondente. Per questa ricetta abbiamo bisogno di ricotta fresca, zucchero semolato, latte intero fresco, uova fresche, un pizzico di sale, scaglie di cioccolato fondente, essenza di vanillina e buccia di limone fresca grattugiata e pasta frolla classica. Cominciamo con insaporire la nostra ricotta. Prendiamo la nostra ricotta, versiamo all'interno lo zucchero. E cominciamo a mescolare. A questo punto andiamo a mettere all'interno della nostra ricotta e zucchero due uova intere ed un tuorlo. Mescoliamo ancora. Abbiamo mescolato la ricotta, lo zucchero e successivamente le uova. A questo punto mettiamo un pizzico di sale ed un po' di latte. Mescoliamo ancora. Mettiamo i nostri aromi, pizzico di vanillina, buccia di limone fresca e grattugiata. E alla fine andremo ad inserire le nostre gocce di cioccolato fondente. A questo punto lasciamo riposare il nostro composto per un'oretta circa. Nel frattempo che facciamo riposare il nostro composto di crema di ricotta, stendiamo la nostra pasta frolla. Versiamo un po' della farina, prendiamo la nostra pasta frolla e la stendiamo per andare a foderare una tortiera. Prendiamo la nostra tortiera, spruzziamo di grasso spray e andiamo a foderare. Facciamo aderire bene la nostra pasta su tutte le pareti. Tagliamo la pasta in eccesso, andiamo a foderare bene le nostre pareti e con un bucasfoglia andiamo a rompere l'aria facendo in modo che non si gonfi in cottura. Con la restante parte della pasta frolla andiamo a formare con un pantografo da pasticceria delle strisce regolari che ci serviranno per la finitura della nostra torta. Prendiamo la nostra tortiera, prendiamo il nostro composto che abbiamo precedentemente preparato e fatto riposare
e andiamo a riempire la nostra tortiera. Prendiamo le nostre strisce di pasta frolla e adagiamo in maniera simmetrica uno dall'altro. Siamo pronti per infornare a 170 gradi per 25 minuti circa. La nostra torta alla crema di ricotta è pronta, eccola qua, facciamo stemperare un po' per poi essere servita. I'm in love.